Tempo Un rintocco di campana, il tramonto che scompare tra la terra e il cielo, e le nuvole, che si inseguono spinte dal vento. La luna vestita di ruggine lucente, le stelle che le danzano intorno. Ma è un incantevole dipinto o è solo pura magia? Ascoltare il suono lontano di una tempesta o un temporale e sentirlo crescere man mano che si avvicina, dentro di sé, come una musica spirituale, è un rito arcano, un evento naturale con l'istinto del più feroce animale. Cosa c'è di più oscuro del fascino della natura? E i giorni e le stagioni, come lancette di un orologio? Ci scorrono davanti come una densa nebbia e solo quando si dirada scopriamo quanto siamo cambiati. È il tempo che passa inesorabile, davanti agli occhi della gente consapevole, del suo potere mutante e della sua forza travolgente. E allora basta un soffio e anche noi, come una piuma, cominceremo a volare.